Il tempo è fisso e si muove Stracci di fronde verdi ombrose Empion l'aria del legnoso odor delle arbore Il nulla presentasi senza bussare alle ore E l'or si svuotan dei minuti Ingelliscono le foglie, invecchiano le belve Insorgono i bruti in darno, stanchi di mortale affanno Il tempo è fisso e si muove Sembrami così che vi sia eterno Ma che si muti e cangi assieme a noi Assuma il mortal sembiante di volta in volta Getti al mondo ciò che vedi più caro, di più triste E pur profondo questo mio amor per la vita Sollevammi e fammi palpitar, fammi gioir, trasumanar Dimenticante quasi del fin che pur arriverà Ah, quanto cara la luce che si spegne Lasciando posto a sì grande meraviglia di immensamente lontani astri Ah, quante care le ombre, lunghe degli alberi fastosi Quasi piatti stagliati sul cielo Infine quanto care queste maniche scrivono, scrivono E seguono dei miei pensieri il flusso Dei miei pensieri il tormento E intanto stridenti gli uccelli rumoreggiano Comunicano tra loro ignari Accompagnano gaudenti e lieti Codesto spegnersi del sole in codesta villa Fluttuanti seguon la scia del legnoso odor dell'erbore Fluttuanti Fluttuanti Fluttuanti